Sotto eh, han preso, però Dio beh se sono alte, han preso, io sono sotto, sta buono sono altissime Dai, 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 dagliela, dagliela a te, sono scarici, sono dato il cazzo, Andrea te ne arriva una E' cascata laggiù, perché gli hai dato, erano alte, eh, quegli altri, erano tutte fuori tiro